Di Alfonso Gatto, un'alba. Come spoglia la luna, è quasi l'alba. Si staccano i convogli, nella piazza bruna di terra, il verde dei giardini trema d'autunno nei cancelli. È l'ora fioca in cui si incide al freddo la tua città deserta, appena un trotto remoto di cavallo, l'attacchino sposta dolce la scala lungo i muri, in un fruscio di carta. La tua stanza, leggera come il sonno, sarà nuova, e in un parato da campagna, al sole roseo d'autunno, s'aprirà. La fredda banchina dei mercati odora d'erba, la porta verde della chiesa è il mare. Grazie.